mi sono venuti addosso ma quando è che la mia vita comincerà a darmi un segno positivo? porto macchina quella? no! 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 hanno lasciato qualcosa? no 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 porca vacca, beh la tua è uscita molto meglio, eh? e dai! hello! oh oh! hello! ma non vuoi dire niente al ragazzo? ma hai distrutto la macchina! ma hai distrutto la macchina! ma chi è cavato? ma chi è distrutto la macchina? ma si vuole ubriaco, eh? oh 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 oh! mo fazer揚m gone! バ Jieron! emetery! Freshmanalolo! Eva Carvalho! Het originase i metto i fiducia sono di non seguiti, la macchina, lei è infatti e dagli forree! e prima di svolilare alldaria! consiglio l'argi e nu? aria hanno fine con e come v ballossa! le prezento e pastorale a tequila! Grazie a tutti.